però l'argomento è buddista, è il concetto di bodhisattva. L'inferno e il paradiso nell'immaginario orientale è molto simile a quello di Dante Alighieri, a quello medievale occidentale. C'è un luogo dove si sta molto male e un luogo dove si sta molto bene. Però in Oriente è interessante perché è lo stesso luogo e lo stesso tempo. Non è qualcosa dove andiamo, già qui e ora c'è l'Oriente e il paradiso. Infatti, nella simbologia orientale, il fiore di loto si apre verso il paradiso, ma il suo filo e le sue radici sono nella melma, nell'inferno. Si potrebbe dire che il fiore di loto rappresenta il paradiso e l'inferno insieme. Se abitiamo nella melma che non vediamo la luce, del fiore di loto vediamo solo l'oscurità. Se siamo il fiore che si apre al sole, siamo in paradiso e vediamo l'apertura e il profumo, ma la condizione è simultanea. Comunque c'è questa storia di uno scrittore giapponese, Ryunosuke Akutagawa. Akutagawa, ha rimesso in buona scrittura queste leggende buddiste antiche. Quando ero piccola ascoltavo degli audiolibri e uno di questi audiolibri era proprio, tutti comunque gestiti dalla Rai, che faceva cose incredibili al tempo, era appunto quello di Il filo del ragno di Akutagawa. E siccome questa canzone mio padre l'ha scritta, direi comunque molto dopo aver sentito quel racconto, penso proprio che sia stato anche influenzato da quello. E nella stessa canzone ci sono delle parole che poi sentirete che potrebbero rimandare un po' a questo racconto. Ve lo faccio ovviamente breve. Praticamente nel lago degli inferi dove stanno tutti i dannati, c'è un dannato in particolare che si chiama Kandata. Ed è stato un assassino in vita, una persona davvero orribile, ma una cosa buona l'ha fatta. Ed è stata quando, passeggiando per un bosco, ha visto un ragno a terra, stava per calpestarlo, si è fermato e ha detto: no, non posso ucciderlo, anche lui ha una vita. E quindi l'ha lasciato in vita. E se sapete anche solo a grandi linee come funziona magari il karma in quella, diciamo, religione, in quella cultura, allora saprete che quella singola azione è sufficiente per Buddha a fare qualcosa, diciamo, come posso dire, per me è stato stupendo quando l'ho sentita da piccola, mi sono stupita che lui abbia preso questa decisione, perché vide un ragno del paradiso che tesseva un filo, prese quel filo argentato, descritto così da Akutagawa, e lo fece scendere verso il lago dei dannati. Così Kandata vide il filo e ci mise un po', ma capì che poteva usarlo per uscire dall'inferno. E iniziò a scalare il filo, però poi insieme a lui anche gli altri dannati cercarono di scalare il filo, perché ovviamente anche loro volevano uscire dall'inferno. Ma Kandata, nel vedere tutti quei dannati che cercavano anch'essi di uscire, di salvarsi, temette che il filo si potesse spezzare e quindi iniziò a calciarli via, gridando: andate via, questo è il mio filo. E ovviamente che cosa successe? Che appena pronunciate quelle parole il filo si spezzò e lui insieme a tutti gli altri caddero di nuovo nel lago. E Buddha ci rimase molto male, molto molto male. Scrive appunto che questa storia appunto finisce con Buddha che è un'espressione malinconica, ma nel mentre i loti che stanno attorno al lago, che come diceva mio padre hanno le radici nell'inferno, i loti, bellissimi fiori di loto, continuavano a fiorire e ad essere stupendi nonostante quello che era accaduto. Un applauso pure per la storia. Grazie. Nel laghetto di loto tante anime guardano attraverso la limpida trasparenza dell'acqua, calma e chiara il cielo sopra loro, e si domandano perché il buio sia qui con loro. Con passo lieve giungi, Signore, porti negli occhi la luce.
sanno guardare senza più giudicare e vedono che in fondo al lago la luce non può arrivare. In un istante con un sorriso il risvegliato si spogliò, tutti i colori di quel paradiso senza un rimpianto abbandonò. Nelle acque buie e profonde il diamante infine tornò. Frammento di luce sfidando il fango, un sorriso a tutti portò. Frammento di luce sfidando il fango, un sorriso a tutti portò. In questo caso